Fratelli, da settimana scorsa abbiamo cominciato questa nuova serie chiamati Inviati, la missione della Chiesa. Questa è la serie che studieremo in questo mese di agosto. Questo è un mese che in tutto il Brasile, nella Chiesa presbiteriana, si parla della realtà della missione. E anche per noi, ho detto settimana scorsa, che questa Chiesa è frutto del lavoro missionario. Così questa Chiesa c'è l'obbligo di essere una Chiesa missionaria e dobbiamo pregare per la missione, dobbiamo investire risorse di questa Chiesa affinché la missione possa essere fatta non solo qui ad Asti, ma in altri paesi, in altre nazioni, in altri posti dove il Signore ha bisogno di essere annunciato. Così oggi io predicherò sul Salmo 96 e il mio desiderio è che in questo mese possiamo osservare la missione in tutta la Bibbia. Settimana scorsa abbiamo visto la missione in Genesi 15. Questa settimana studieremo la missione della Chiesa nei Salmi, nella letteratura poetica e credo che settimana prossima vedremo questa missione nel Nuovo Testamento, così 2 volte all'Antico Testamento, 2 volte al Nuovo Testamento. È importante predicare su questa missione nell'Antico Testamento perché molte persone pensano che la missione è cominciata solo al Nuovo Testamento, solo quando Gesù è risorto e ha infatti cominciato la Chiesa. Ma vediamo che questo è un pensiero sbagliato. La missione è cominciata in Genesi 3:15. Il Signore aveva già dato la promessa che chiamiamo il proto-Vangelo. E adesso vediamo come i poeti dei Salmi anche capivano questa missione, questo messaggio importante per la Chiesa del Signore. Salmo 96, credo che avete tutti aperti e vi chiedo anche di lasciare questo brano aperto. E Deborah, per favore, prende più una Bibbia, perché questa copia ha ricevuto solo una, così prende un'altra. Perché chiedo sempre che potete lasciare la Bibbia sempre aperta, così possiamo camminare insieme al testo biblico. Dice così la parola del Signore, Salmo 96, inno alla grandezza e alla gloria di Dio. Cantate al Signore un cantico nuovo. Cantate al Signore, abitanti di tutta la terra. Cantate al Signore, benedite il suo nome, annunziate di giorno in giorno la sua salvezza, proclamate la sua gloria fra le nazioni e i suoi prodigi fra tutti i popoli, perché il Signore è grande e degno di sovrana lode. Egli è tremendo sopra tutti gli dei, poiché tutti gli dei delle nazioni sono idolovani. Il Signore, invece, ha fatto i cieli. Splendore e maestà sono davanti a Lui. Forza e bellezza stanno nel suo santuario. Date al Signore, o famiglie dei popoli. Date al Signore gloria e forza. Date al Signore la gloria dovuta al suo nome. Portate le offerte e venite nei suoi cortili. Prostratevi davanti al Signore, vestiti di sacri ornamenti. Tremate davanti a Lui, abitanti di tutta la terra. Dite fra i popoli,
il Signore regna. Il mondo quindi è saldo e non potrà vacillare. Il Signore giudicherà le nazioni con rettitudine. Gioiscano i cieli ed esulti la terra. Risuoni il mare e quanto contiene. Esultino i campi e quanti è in essi, tutti gli alberi delle foreste, e mettano gridi di gioia in presenza del Signore, poiché Egli viene a giudicare la terra. Egli giudicherà il mondo con giustizia e i popoli con verità. Preghiamo. Signore, grazie ti diamo per la tua parola che abbiamo letto. Signore, la tua parola è la verità. La tua parola, Signore, non cambia mai. La tua parola, Signore, è come il Dio che ha scritto questa parola. È lo stesso ieri, oggi e per sempre sarà. E Signore, davanti a questa santa parola, noi chiediamo che il Santo Spirito possa aprire le nostre anime, i nostri cuori, affinché possiamo capire le verità dalla tua santa parola. Signore, per noi stessi non siamo capaci di capire la tua parola. Abbiamo bisogno del tuo aiuto. Signore, io non sono in grado di portare questa parola ai miei fratelli. Signore, ho bisogno del tuo aiuto. Ho bisogno che il tuo Spirito possa fare quello che io non sono capace. Parla ai nostri cuori. Insegnaci la tua santa parola. Noi ti chiediamo nel nome santo di Gesù. Amen. Fratelli, la nostra serie abbiamo messo il titolo di Chiamati e Inviati, la missione della Chiesa. E oggi il nostro testo, Salmo 96, parla sobre cantate al Signore, la missione di lodare e proclamare. Credo che questo titolo presenta bene il cerne di questo testo, e è per questo che questo salmo è così bello, perché parla della missione della Chiesa. La nostra missione è lodare al Signore, ma anche proclamare chi è il nostro Dio. E questo parla il Salmo 96. Questi salmi che vanno dal Salmo 93 fino al Salmo 100 formano una collezione conosciuta come Salmi della regalità di Dio o Salmi reali. In essi troviamo proclamata una verità che sta al cuore della fede biblica. E questa verità è: il Signore è Re, il Signore è sovrano su tutta la terra, su tutti i popoli e sulla storia. Il Signore è Re su tutte le cose. Il Signore è il Re non solo dei credenti. Il Signore non è solo il nostro Re che abbiamo confessato che apparteniamo a Lui, ma il Signore è il Re di tutta la terra. Tutta la creazione loda il nome del Signore. E questo inno che abbiamo letto, come sappiate, i salmi non sono diverso della letteratura profetica o diverso dei Vangeli, della lettere, dei libri storici. I salmi sono una collezione di inni, cantici di lode al Signore. E questo inno non è solo una poesia liturgica, ma un mandato missionario. Guardate, questo salmo dice che Israele non deve tenere la gloria del Signore per sé,
ma proclamare la sua grandezza tra i popoli. Così anche la Chiesa oggi, noi, la Chiesa visibile, la Chiesa che si raggiunge, la Chiesa di Asti, noi non possiamo chiudersi in un culto privato individualista, ma siamo inviati a cantare, come abbiamo appena fatto. Siamo inviati a proclamare la salvezza del Signore e a testimoniare davanti al mondo intero. Credo che uno dei principali sbagli che noi, Chiesa del Signore, facciamo è pensare che la responsabilità di proclamare il Vangelo è una responsabilità solo dei pastori o dei missionari. Tutti noi che siamo stati raggiunti per la verità della parola del Signore abbiamo questa responsabilità. Un missionario antico ha detto una frase, e questa frase è diventata celebre e importante in questo argomento, perché quello missionario ha detto che ogni cristiano che non è un missionario è un impostore. O noi siamo missionari, o noi possiamo capire il nostro lavoro, la nostra responsabilità, o abbiamo bisogno ancora di capire la parola del Signore. E così questo salmo si sviluppa in 3 sessioni. E ogni sessione è caratterizzata da un imperativo. E ogni parte ci indica un modo in cui possiamo partecipare alla missione di Dio. La prima parte di questo salmo, dal versetto 1 al versetto 7, questo primo imperativo parla della nostra responsabilità di lodare il Signore. Dopo, la seconda divisione, che va dal versetto 7 al versetto 9, parla dell'imperativo di riconoscere la grandezza del Signore. E la terza parte, il terzo imperativo, parla della responsabilità di proclamare il regno del Signore. Così, prima di osservare questi imperativi, possiamo solo capire il contesto di questo salmo. Questo salmo ha una origine antica, perché grande parte di questo Salmo 96 possiamo trovare anche in Prima Cronache 16, quando Davide portò l'arca dell'alleanza a Gerusalemme. E probabilmente questa versione che leggiamo qui al Salmo 96 fu rielaborata in epoca post-esilica per celebrare il culto del secondo Tempio. In ogni caso, il messaggio resta intatto. Dio è l'unico Re, degno di gloria, e il suo regno abbraccia tutte le nazioni. E la ripetizione degli imperativi cantate, date, dite, mostra che non si tratta di un salmo da recitare passivamente, ma di un mandato da vivere attivamente. Nella letteratura di Israele, sempre che un autore faceva questa ripetizione di parole tante volte, questa conferma un'azione, un impegno, algo che è qualcosa che deve essere fatta sempre. Fratelli, lodare Dio non è opzionale. Non possiamo fare questa opzione, io voglio lodare al Signore, perché per noi il culto comunitario, la domenica, il giorno del Signore è così importante, perché lodare al Signore non è un'opzione.
e anche lodare di forma comunitaria. Io so che quando non veniamo alla chiesa possiamo lodare al Signore alla nostra casa, sì, possiamo, ma qui è il posto dell'adorazione comunitaria, dove i redenti, i salvi sono raggiunti per lodare al Signore. Per questo giorno per noi è un giorno diverso da tutti gli altri 6 giorni. Per questo la domenica è così importante. Ma se lodare a Dio non è opzionale, anche riconoscere la grandezza non è facoltativo. Proclamare il suo regno non è solo per alcuni, ma per tutti i credenti. Alla luce anche del Nuovo Testamento, comprendiamo che questo canto nuovo, quando il salmista dice nel versetto 2, cantate al Signore, benedite il suo nome, o anche al primo versetto, cantate al Signore un cantico nuovo. Questo anche parla della consumazione finale, Apocalisse 5:9. Quando la visione di Giovanni dice che Dio, che tutto quello popolo davanti l'anello che ha riscattato per Dio uomini di ogni tribù, lingua, popolo e nazione, erano davanti al Signore e cantavano un cantico nuovo. Così quando noi lodiamo al Signore, siamo anche a fare in anticipo quello che vivremo un giorno, quando il Signore tornerà, quando canteremo insieme a popoli di tutte le nazioni, non solo la Chiesa di Asti, ma tutti i credenti saranno raggiunti per cantare al Signore un nuovo canto. Questo giorno sarà un giorno grandioso. Ma così possiamo esaminare il Salmo. Così ho detto che il primo imperativo che possiamo partecipare alla missione di Dio, il Salmo dice: partecipiamo lodando il Signore e annunciando la sua gloria. Questo Salmo, come abbiamo visto, inizia con un triplice cantate al Signore. Ele dice: cantate al Signore un cantico nuovo, cantate al Signore, abitanti di tutta la terra. Versetto 2, cantate al Signore, benedite il suo nome. Questo è un invito universale a tutta la terra a unirsi in un canto nuovo. Non si tratta di ripetere formule rituali, ma di rispondere con gratitudine e gioia alla salvezza di Dio. Ogni nuova esperienza della grazia di Dio merita un canto nuovo. Lodare il Signore significa annunciare di giorno in giorno la sua salvezza. Perché quando noi lodiamo al Signore, noi siamo ad annunciare quello che il Signore ha fatto per noi. Le sue benedizioni, la sua grazia, il suo amore. Questa è la nostra lode. Questa è la nostra adorazione, le opere dal Signore. Il versetto 3 amplia questa prospettiva. Il versetto 3 dice: proclamate la sua gloria fra le nazioni e i suoi prodigi fra tutti i popoli. Adesso la lode non è fine in se stessa. Questa lode diventa missione. Questa lode, che è il culto che piace a Dio, è sempre un culto evangelico, è sempre un culto che dà la gloria al Signore. E questa gloria non può essere messa tra la mura della Chiesa, ma deve essere riversa al mondo. Israele doveva essere luce per le nazioni,
e la Chiesa. Abbiamo visto questo settimana scorsa in Genesi 15, la chiamata di Abramo, che quella benedizione sarebbe per tutte le nazioni. E così come Israele doveva essere luce per tutte le nazioni, la Chiesa oggi è chiamata a compiere lo stesso proposito, essere luce per tutte le nazioni. E le motivazioni per lodare che il salmista dice sono chiare. Dio è grande e degno di lode. Egli è più temibile di tutti gli dei, perché gli dei delle nazioni sono idolovani, mentre il Signore ha fatto i cieli. Ma che cosa bella che il salmista dice. Non possiamo miscelare il nostro Dio con gli altri dei, perché gli altri dei sono idoli, sono vani, non hanno forza, non hanno salvezza, ma il nostro Dio, il Dio di Israele, il Dio del suo popolo, è il Dio che ha creato tutte le cose, il Dio che ha creato il mondo, il Dio che ha creato la natura, il Dio che ci ha creato. Questo è il Dio della Bibbia. Il Signore ha fatto i cieli, ma il testo continua a dire splendore, maestà, forza e bellezza appartengono al suo santuario. In altre parole, lodiamo Dio non solo per ciò che fa, ma per chi Egli è. Perché se noi lodiamo al Signore solo per quello che il Signore fa, rischiamo di un giorno che le cose non camminano così bene, lasciare di lodare al Signore. Ma se lodiamo al Signore per ciò che il Signore è, per la sua creazione, per Gesù Cristo che ha inviato a croce, così la nostra lode non finirà mai. La sua gloria è intrinseca, è sufficiente per invitare tutto il creato a lodarlo. La prima domanda che abbiamo bisogno di fare al nostro cuore, tu devi fare questa domanda al tuo cuore: la nostra adorazione è veramente missionaria? La tua adorazione è missionaria? Quando cantiamo, quando lodiamo, quando adoriamo, noi proclamiamo la salvezza di Cristo? O sarà che facciamo solo per edificare noi stessi? O per invitare anche il mondo a unirsi al nostro canto? Io credo che questa è una triste realtà della Chiesa del nostro tempo. La maggioranza delle cantici che cantiamo non sono cantici cantati al Signore, ma cantati per noi. Cantici di vittoria, cantici di trionfo, cantici per dire che possiamo vincere, che possiamo trionfare, che Dio ha promesse per il suo popolo. E questo non è nessuna bugia. Ma il problema è che la nostra lode deve essere in primo posto per gradire al nostro Dio, per riconoscere chi è il nostro Dio, affinché la nostra lode possa essere missionaria, che quando le persone possano sentire la nostra lode, possano conoscere il Dio che noi serviamo. Questo è l'oggettivo principale. La seconda cosa che impariamo in questo testo: come possiamo partecipare alla missione del Signore? Partecipiamo riconoscendo la grandezza del Signore. Versetto 7 a 9. Adesso questa seconda sessione ripete 3 volte l'imperativo date al Signore. Comincia versetto 7: date al Signore, o famiglie dei popoli.
Date al Signore gloria e forza. Versetto 8. Date al Signore la gloria dovuta al suo nome. L'idea è quella di rendere tributo a chi è degno. La versione di questo testo del Salmo 96 in portoghese c'è una parola che penso che siamo più abituati, quando dice tributate al Signore, tributare. Cosa significa tributare? Tributare è quando paghiamo qualcosa che è dovuta allo Stato, paghiamo una tassa, paghiamo un imposto, perché quello è giusto, perché infatti per vivere in una società civile abbiamo bisogno di tornare quello che è dovuto. E questo Salmo dice: date al Signore, perché il Signore è degno di ricevere questo tributo, come un re che deve ricevere l'onore dovuto. Tutti i popoli sono chiamati a riconoscere che il Signore è la fonte di gloria e forza e portatele offerte nei suoi cortili. Riconoscere la grandezza di Dio non è solo un atto verbale, ma un gesto che coinvolge la vita, le risorse, l'adorazione. E qui il versetto 9 aggiunge una dimensione essenziale. Il versetto 9 dice: prostratevi davanti al Signore, vestiti di sacri ornamenti, tremate davanti a Lui, abitanti di tutta la terra. Questi sacri ornamenti, come abbiamo visto in Apocalisse, questo non è una vestiti speciale, ma questi sacri ornamenti sono la nostra vita. Per adorare al Signore, per dare gloria al Signore, anche la nostra vita bisogna essere una vita trasformata per il Signore. La confessione di Westminster, al capitolo 21, ci ricorda che il culto accettabile a Dio è stato istituito da Lui stesso e non deve essere contaminato da invenzione o superstizione. E per questi fratelli che a volte le persone chiedono: ma perché il culto della Chiesa presbiteriana non c'è niente di diverso? Voi solo cantano, leggono la Bibbia, predicano la parola, perché questo è il culto semplice. Perché questo è il modo che la parola dice che Dio deve essere adorato. È così che la Chiesa si raggiunge dal primo secolo per lodare al Signore. Non abbiamo bisogno di movimento profetico. Non abbiamo bisogno di cose strane all'adorazione. Perché il Signore ha detto a noi come vuole essere adorato. La parola ci dice il modo accettabile di adorare al Signore. E noi non siamo apti, noi non siamo in grado di inventare, di creare modi di adorare al Signore. Dio deve essere adorato nello splendore della santità, con timore e gioia. Riconoscere la grandezza di Dio significa rimettere Lui al centro, con i nostri gusti, non i nostri gusti o preferenze. Significa adorarlo come Egli ha stabilito, con umiltà, ma con esultanza. Una Chiesa che riconosce la grandezza di Dio non cerca di attrarre il mondo con spettacoli, ma con la potenza della parola e della bellezza della santità. Fratelli, quello che il mondo necessita non sono fuochi, non sono una decorazione
non sono programmi nuovi. Quello che il mondo bisogna è di sentire la parola del Signore. È questa parola che trasforma, è questa parola che cambia la nostra vita, è questa parola che cambia tutto che ha dentro di noi. È questa parola che ha portato la salvezza alle nostre vite. Nella nostra vita, Dio riceve realmente la gloria che gli è dovuta? O sarà che siamo a offrire a Dio un culto secondo le nostre comodità, dimenticando che Egli è santo e degno di tutta la nostra vita? Qual è la nostra reale preoccupazione? La nostra comodità o offrire al Signore il culto che le è dovuto? Cosa è più importante per noi? Dobbiamo pensare in questo. Ma la terza e ultima divisione di questo testo. Partecipiamo alla missione proclamando il regno del Signore. E questo il Salmo comincia con un annuncio missionario. Il versetto 10 dice: dite fra i popoli, il Signore regna. Non è solo una dichiarazione liturgica, ma un proclama universale. Dio non solo regna, ma giudicherà le nazioni con rettitudine. Il suo governo è stabile, il mondo non potrà vacillare. Questa è una notizia di grande conforto per chi crede, ma anche un avvertimento per chi resiste alla sua signoria. I versetti 11 e 12 mostrano che tutta la creazione gioisce davanti al Signore. Non solo gli uomini, ma i cieli, la terra, il mare, i campi e gli alberi, l'intero cosmo partecipa a questa lode, anticipando il giorno in cui Dio rinnoverà ogni cosa. La missione non riguarda solo gli uomini, ma l'universo intero che attende la redenzione. E il versetto 13 finisce questo ultimo versetto di questo salmo con una prospettiva escatologica. Il versetto dice: in presenza del Signore, poiché Egli viene. Il salmista guarda alla seconda venuta di Cristo, quando Egli giudicherà il mondo con giustizia e verità. Il giudizio di Dio non è solo condanna, ma anche salvezza per chi è Cristo. Egli è il Re, il giudice, che offre grazia oggi, ma che un giorno renderà giustizia perfetta. L'ultima domanda per noi: stiamo proclamando con coraggio che il Signore regna? Questa è la nostra affermazione principale. Oppure la nostra voce resta timida di fronte al mondo? Io sono tante volte preoccupato con la mia propria vita. Perché tante volte sono preoccupate con il cibo, con il lavoro, con i soldi, con tante cose. Ma tante volte sono dimenticato che la parte più importante è proclamare al mondo che il Signore regna. Come abbiamo detto domenica scorsa, il proprio Signore Gesù ci ha insegnato nella sua parola che dobbiamo cercare in primo posto la sua volontà, che dobbiamo cercarlo prima di tutti, anzitutto,
e tutte le altre cose ci saranno aggiunte. Questa deve essere la nostra ricerca principale. La Chiesa deve ricordare che il Vangelo non è un'opinione privata, ma un annuncio pubblico. Abitiamo in un paese che dice che la fede, la religione è una cosa privata, ma per noi no. Noi dobbiamo proclamare: Cristo regna, Cristo viene e tutti devono udirlo. Concludo, fratelli, dicendo che il Salmo 96 ci mostra che la missione non è limitata a Israele, non è limitata ai pastori, ai missionari, ma abbraccia tutte le nazioni e persino tutta la creazione. Questo canto nuovo trova il suo pieno compimento in Cristo, il vero Re, il Giudice, che attraverso la croce e la resurrezione ha portato la salvezza e stabilito il regno che non avranno fine. Gesù è colui che ci chiama a cantare un canto nuovo, perché ci ha liberati dal peccato. Egli è colui a cui dobbiamo dare gloria, perché ci ha riscattati a caro prezzo. Egli è colui che viene per giudicare il mondo con giustizia e rinnovare ogni cosa. La missione della Chiesa nasce di questa verità. Siamo chiamati a lodare, a riconoscere e a proclamare. Non possiamo tacere, perché il mondo deve sapere che il Signore regna. E fino al giorno in cui Cristo ritornerà, il nostro compito resta lo stesso: cantare la sua salvezza, annunciare la sua gloria e proclamare il suo regno fra le nazioni. Che il Signore possa aiutarci a compiere questo compito. Preghiamo. Signore, aiutaci, Padre, a compiere la tua volontà, a compiere questo compito, questa parola. Che possiamo, Signore, vivere per cantare la tua salvezza, per annunciare la tua gloria e per proclamare il tuo regno fra le nazioni. Fa, Signore, di ognuno di noi missionari che proclamano la tua salvezza fra le nazioni. Aiutaci, Signore. Noi ti chiediamo nel nome di Gesù. Amen.